Ma non mi sente buono Hai fatto i riprodigli amiri bro No cap Ragazzi sono o dark su sti beat Sono o dark come sto Moncler Sono stato stupido su quei beat No cap Siamo Roma Roma bro Roma dark Parte 2 Sono tornato ovunque in mood Sto aippato la merda Mi sono messo Moncler Maglietta Vendi Sto in mood Le mie forze sono bianche Le tue forze sono sporche Le diordioni sono pulite E te non c'è manco una lira per piangere No sto a giocare Peace and love Buona vibra Ragazzi li farete presto i soldi Presto vedete questi trofei al collo Sulle dita Polso I deghi Fa vedere quel polso bro Quel plain Jane Capito? Ragazzi il mestiere Vedete qualche cosa? Fai il G Si trovino questo Ony Ma ragazzi Solo per questa cosa Cioè Mi aiutano tutti a seguirmi Fratello Ony One adesso 1 3 7 7 7 7 Non capisci Sono il diablo Ragazzi fatemi sapere il beat preferito Non sto capito ancora Non capisco, scrivete una cifra di stronzate, fatemi capire Non capisco, io non capisco, raga Perché è il vento Ma che è sceso da questo tempo, questo vento, fratelli Arco 2 È il far sporco di strada, eh, G Ok, ok G Ti villo, ti villo Ti sto affillando Dai, ora rispondo io alle domande, fanno prima Il mio beat preferito Puoi proprio saperlo, però Do you want to know? Do you want to know my favorite beat? Dark Quel beat è stupido Stupido Amiri Boys, stupido Savage, raga, savage è tipo, pesi sul collo parte 2, non lo so, cioè, ma che beat è? Ma quanto cazzo è cloud? Vapore Ti guarda dove sta il beat di Savage Sta lì Ecco Savage Lo vedi? Qua la nuvoletta lì Ha seguito il mio fratello Honey One che ha fatto una strofa spietata su Free Traffic La strofa più scritta dei rap italiani Basta, manchè Giuro che ieri sera a studio mi sentivo Free Traffic Mi stavo a sentire male C'avevo un hype La vibe La vibe di quel pezzo Cioè, mi ricorda troppo qualcosa, però Non so che è C'è una vibe importante Allora, il mio vets, ce le dovrei fare io le domande qua, però Non so, sapete, posso rispondere anche io un po' ogni tanto Il mio vets preferito, regà, è Gang Gang va stupida, regà Quando inizia quel ritornello di Wayne Pfff Ma poi, regà, Tony e Pyrex Ma tu sono andati crazy Ma tu sono andato crazy Pfff Lasciamo stare, regà Tornata alla triplo set, regà Tornata alla triplo set, regà No cap Vedi qua 7,7,7 Quanti so, sono due, quindi Per due No cap No cap No cap No cappello Bella pettonia in diretta Ti vedo, G Non accertare Monclar Ciao Ciao Vediamo un'altra domanda, un'altra domanda Ah ok, questa domanda per te, bro C'è scritto Bro Vai e chiede Fatte carcerà, vintore di bibbia E chiedi Oh, ma il cognome di Wayne È famoso Non c'è Ah regà, sei andato in carcere Basta cercare il cognome di Wayne Basta cercare il cognome di Wayne Regà, ve li fanno il letto Tutto a posto Ho capito, bro E quando stai in carcere Ricordi Non levarti mai le mutande Mai Mai, bro È disrespect È proprio disrespect, bro È proprio disrespect Non si va, bro Non durà Mai altre domande? Decisamente Decisamente Non va bene Fatelo smettere, per favore Perché se il bambino piange Poi vi docca mettere la catena La cannuccia Cioè, lo lasciamo stare Però se il bambino piange Però se il bambino piange Regà Ve l'ho detto Air Force bianche E non piange più Se no Dior Ha bisogno di swaggare quel bimbo Il bambino ha bisogno di swaggare Ecco perché piange Ti dico Ma raga ma quanto sono andato stupido sui beat Sono andato ritardato, raga Sono andato crazy Crazy brazy Stupido Oh, sono andato in merda Mi chiede su Monclar Vecca sta maglietta, bro Fendi Ce l'hai te, Fendi? Nah Tu non hai questo Ma qua c'è mio fratellino Regà Ti dà toni di entrare in diretta, va? Sto in diretta subito, regà Vedo tu Eccolo Regà, toni Fa super hype Se lo sviato oggi ai 10 Ha rifiutato Noo E te credo G Toccato per me qua Io pure stai appato la merda Siamo tornati G Dark Dark per davvero, bro Stanno a crazy Regà, io sarò sincero, io ho dato il 10% su questo progetto Ho veramente il 100% da dare ancora Questo era solo un assaggio, regà Potete tranquillizzare Questo era solo per farvi capire che non stiamo a dormire Questo era un aperitivo Questo era un aperitivo, fra L'aperitivo su Arione Questo era un campari Questo era un campari Questo era un campari Questo era un campari Per tutti quei campers che pensavano che campavamo Io non campo, bro Io non campo Come in Call of Duty, come nella realtà, bro Non campo No camp C'è un bain bain C'è un bain bain Ragazzi, ci beccamo sul cod Ragazzi, Tony Esce live dal culo Sto uscì live dal culo, Tony Il Soto ha fatto stupid È andato stupid È andato savage proprio Ragazzi, il Soto è tornato in cucina con la padella Ha tirato il pollo, tutto il manto Ha tirato fuori il pollo E' a cucinare Wok Pollo Bianca Ragazzi, sto a fare dei piatti E' il Tony Bello per Chef Tony, raga Ti vedo Seguite mio fratello Tony che Manca poco a 2 milioni Ti vedo G Ti vedo G Sì Guarda come brillo qua sotto Tanti progetti Voi se vede a chi mi ispiro, bro Tony Sì Io guardo Tony la mattina e dico Ok, trap Torno in cucina adesso Ti ho risposto, bro Ora Noi stiamo aspettando quel G Di Yongotti che arrivi Così facciamo un po' di trap Un po' di trap C'è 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 Gli tic Mi vede altre domande Fra la mascherina Innanzitutto sto sopra casa mia Non mi serve la mascherina C'è Stoni L'ospite sta a casa mia Quindi La mascherina è un metro di distanza Un metro di distanza Stiamo congiunti Perché siamo fratelli di trap Un metro fra il fratello di trap Sangre G No cap Insomma sto sopra casa mia Niente mascherina Però se intendevi la mascherina del per due Farfastrello Arriva presto G Comunque belli raga Continuate a taggarmi Raga spascate con i video del tape Fammacello raga